Uoi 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 amici di PlayTV in questo torneo molto beach volley che ci piace abbiamo anche tanti personaggi insomma in questa settimana ci sono diversi personaggi uno dei più importanti è anche il parrucchiere ufficiale dell'Elemar Evans giugno 2009 eccolo come stai? Direttamente dalla famiglia Adams, cugino It, siamo qui cerchiamo di rendere i ragazzi belli ma sono già bellissimi quindi il trucco e il parrucco non fa poi la differenza in spiaggia ma cerchiamo di dare il meglio, il top per la serata per chi volesse essere sempre in stagia come si dice come si può dire bisogna essere sempre all'altezza della situazione si viaggia sempre su una certa classe Ecco interessante il taglio del tuo capello insomma O alla Carcobain direttamente da Nevermind Ma come possiamo definirlo? Ha un nome questo taglio? Ma no questo è il famoso tipo da spiaggia, il vecchio lupo di mare Stile surfista, cappello un po' da playa e vamos alla playa Allì va riba baco Senti allora tu che sei il parrucchiero ufficiale di questo fantastico evento LM Evans 2009 Molto beach Qual è la capegliatura ufficiale top line di queste modelle fantastiche che vediamo durante il corso di queste settimane? Se parliamo di moda che diciamo per l'estate vanno moltissimo le acconciature molto eleganti Un po' la Audrey Hepburn Certo Un mash up indietro Molto da tappeto rosso Però sui colori rimaniamo sul chiaro Chiaro Calde, tono su tono Caramello, cioccolati e cellulari Un po' di puffo e terroncino Senti fantastico amico va bene Questo ciuffo ci piace perché esce da ecco e si svela tutto l'arcano Direttamente per noi La cosa più bella era la Sara Ciao ragazzi La Cucujambina Sara Una delle nostre fantastiche foto museale di questo Evans LM Va bene comunque lui è veramente ufficialmente il parrucchiero ufficiale dell'evento Ha pettinato anche me Ha fatto i colpi di luna Va bene Grazie mille Goku Grazie a voi E grazie a Play TV Buon anno anche a te E buon estate a tutti E l'importante non è quel che si taglia ma è quel che rimane Certo Un po' come la mela quando la tagli fai Te la magni Calamari Va bene grazie Buon anno e Cucujambu Ciao ciao a tutti Ciao